Un anno dopo, portale aureo aperto, viene a mancare il padre di Pippo e lo chiamiamo. Un annetto dopo. Chissà se gli interessavano gli alpini, non so perché viene con un cappello da alpino, magari aveva qualche parente, sì. Eh, Era alpino Pippo? No. È un cacciatore, è un cappello verde con una piuma e io ho interpretato come fosse un alpino o poteva essere un cacciatore, adesso mi viene il dubbio. È un uomo di poche parole, decisamente, perché è lì, è vestito come bene, con un Mhm. completo verde scuro, diciamo, eh, quindi con giacca, pantaloni, questo cappello indecifrabile perché lui non mi dice niente, proprio come a buon intenditor poche parole. Mm? Beh, però abbiamo bisogno di parole adesso. Che cosa ci vuole dire? C'è una correlazione tra l'incidente e la sua dipartita? Allora, mi dice questa frase che non so se è la risposta, perché mi dice io eh, gli avrei proposto di mettere il piede sull'acceleratore, cioè sembra quasi che mh, essendosi avvicinato alla morte, cioè mancava un anno, diciamo così, no? Era come se vedesse che Mhm. Pippo era statico, era un momento proprio di totale fermo. E quindi ha colto in qualche modo quel time. Mamma mia, quanto è difficile capire. Quest'uomo che mi fa vedere un posacenere, però non riesco a capire se sono simboli, se sono cose che riguardano lui. Che a vedere questa sigaretta che si brucia da sola, quasi come sprecata. C'è qualcosa. L'idea che non è stata davvero consumata. Forse anche lui della sua vita ha avuto questa sensazione, no? Che non l'ha Sì. mm, impiegata nel migliore dei modi. Occasione sprecata o sì, vita non vissuta come avrebbe voluto? Sì, c'è Mm. Pippo che fa sì con la testa, con un po' di rammarico. Bene, proviamo a dargli una sigaretta Vic. Che brutta la sigaretta Vic. Una liquirizia a bastoncino di legno Vic. Che è il surrogato di chi smette di fumare di una volta. Si immaginavano il legnetto, adesso è anche introvabile la liquirizia. Se avessi potuto parlare al momento opportuno, parlo adesso. Prego, microfono liquirizia. Non aspettatevi grandi discorsi. Mio figlio parla molto più di me. Ehm, liberati dalle croci. Quanti croci porti? Non fare come me. Io ne ho portata una per tutta la vita, grossa tanto quanto me. E questa croce era legata a me attraverso il collo e io quasi faticavo a respirare, a parlare. Ora qui sto bene, mangio i kiwi, così, e, mm, e mi delizio fra le rose e le magnolie.
forse intendeva anche le donne, sai che non lo so, mi viene questo dubbio che magari... Che cosa? Che si sentiva con delle donne? No. No, no, che gli sarebbe piaciuto in vita stare di più con presenze femminili, cioè Mm. come se lo facessero stare meglio. Mm, avevano un'energia bella, ok? Ma non me lo sta dicendo con malizia, eh? Il profumo di vaniglia delle donne. Se ti dico fedelmente quello che mi arriva, magari non ha molto senso. E poi invece la vita ti dà solo dei proiettili e tu non sai se devi spararli questi proiettili, li tieni o te li infili in pancia. Monica, la Vic l'ha già presa o no? Considera che comunque non è andato via da tanto, è nell'altra dimensione. Mm-mm. Per un uomo che comunque ha passato una vita un po' a coprirsi, ad adattarsi, a fare buon viso a cattivo gioco, non è così facile. Penso che anche per quello sia così criptico nel parlare. Sono Eh, 7 mesi e mezzo, è il minimo, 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 dovrebbero essere 9, abbiamo valutato, quelli in cui un disincarnato inizia a dire ok, che da agosto. Però dice, mi piace, è una bambina, la nipotina, penso bambina, nipotina, ed Sì. una bambina, lui che guarda una bambina. Mm. Tu hai nipoti, Pippo? Non hai nessuno dei due hai nipoti? Sta arrivando. Mi piace guardare la bambina, dice. Beh, questo è interessante. Chi è sta bambina? Vediamo un po'. Una nipote? Che lui vede È una bambina piccola, in effetti. Quando io bambina vedo piccola, piccola. un anno, un anno, mezzo anno, No, mesi, ha dei mesi. mesi. Mm. Dove la vede? Lì dove è lui? Quindi un'anima che si deve incarnare? Mm. Mi fa vedere che c'è una donna che lo tiene in braccio, lo sta cullando questa bambina, che è svestita la bambina. E lui che dall'alto, diciamo così, questa scena me la fa vedere dall'alto, quindi suppongo che lui sia in alto. Interessante. Credo che non andrà nel portale aureo, vero? Vuole stare ancora un po' qui a fare delle esperienze. Sì, certo, c'è ancora da evolvere prima di andare nel portale aureo, ma lo sento che davvero è nei profumi, come se finalmente potesse respirare così a pieni polmoni da sentire ogni più piccola fragranza. Sta bene. Cosa vuole dire al figlio? Togliti la maschera, sotto c'è il vero sorriso. E alla sorella di Pippo, la figlia di questo uomo? Ehm, sì, qualcosa del tipo, lo vedo che stai badando a tua madre. Adesso lei ha bisogno di questo. Lo salutiamo. Fa vedere come se indossasse come si chiama, il panciotto sotto giacca.